E' un piccione con un minigun, mi spieghi chi cazzo l'ha creato sto gioco Gun, se venissi verso di me, magari riusciremo anche a prenderli Sei morto Oddio che hanno visto quel dojo di proiettili Vabbè anche questo Allora Gun, dobbiamo cercare di non morire, ok? Porca troia E' morto? No, c'è uscito il boss C'è uscito il secondario boss Te la fai a non stare fermo e sparare per bici? Quando intendevo stare fermo, non intendevo sopra il fuoco, nel senso Che caccio è? Perché tutti questi mostrando le pistole che gliel'hanno data? Aiuto L'angelone energetica, questo figlio di puttana è stato un po' è asciuttato È stato un po' è asciuttato è stato un po' è asciuttato Hai sentito che si è cascato un microfonio? Sei esploso Ma un cazzo girevole? Vai unicorno uccidi Vai unicorno gay potere dei gay Che schifo Quel cosa è rottissimo No questo è un problema Quello è un problema Quello è un problema Che cos'è Tira Tira Lancia tutto Un attimo Che io non capisco chi è chi dei due Tu sei quello che fa l'anni con un tridente Io sono quello che spara i cobaleni Non mi sembra difficile Mi so perso Non riesco più a trovare Sei in basso destro Ah ma perché cado No davvero Ma fa un culo Cos'è col culo Nooo Ma che sfiga di merda Non ti aggiornerei di obbligare la mattina Tu adesso trovi qualcosa E mi aiuti Oggi ce la con te Si ce la con me l'uccello Una banana Cos'è Che cosa fa Lo spara Benvenuto in enter the dungeon Allora puoi dare all'uccello la tua banana per favore Le sto dando solo che all'uccello non piace la banana E mi stai ripiato Invece però Dovresti sparare Tira in bocca Puttana Cosa fa la banana E' un'arma Spara banane Non ci vuole tanto Perché ti fidi Ma non ha un cazzo di utilità La sua descritta Quale parte dovevi solo saltarla Non ti era chiara Ma non vedi Ti ho schivato No sei morto Aspetta aspetta Devo prendere una banana Però nel senso capisci Si ce la banana A te piace E devo prenderla Però devo trovarla Dove sei morto Accanto a quello Ah beh ovviamente Allora devo buttarmi in faccia a lui Perché tanto Prendila No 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 Non funziona Non funziona una banana Ti ti è premuto Ti ti è premuto Allora Gun me l'hai intata Nel senso Si è ringraziato Dio Siamo una coppia fantastica Gun ammazzati Prendi il tuo cuore E non parlarmi mai più Prendi il tuo cuore Ah ce l'ho io E sta A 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 non temerai, io ne ho uccisi 4 e tu ne hai ucciso 1 ha brinzato ha brinzato ha brinzato io voglio una scimmia un attimo si si un attimo era gratitudine era gratitudine la mia gratifu la mia gratifu è una waifu la gratifu si non era un buon momento, è colpa tua è stata un'avventura e iscriviti al canale Grazie a tutti.